Esercizi e consigli utili. Aggiungi il video ai preferiti, ti guiderà quando ti alleni. Prossimo esercizio. Squat più rotazione della gamba. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Doppio saltello più rotazione della gamba. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Squat più passo laterale. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Sumo squat. Via! Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Sumo squat pulsato ad una gamba. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 1, stop! Prossimo esercizio. Affondi laterali. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Stop! Prossimo esercizio. Affondi laterali pulsati. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato. 5, 4, 3, 2, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 2, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Stop! Prossimo esercizio. Affondi laterali con tocco alle caviglie. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Sumo squat con tocco del pavimento. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Sforbiciate verticali. Via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Incrocio gambe su pini. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Rotazione delle gambe su pini. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Adduttori distesi su fianco. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Rotazioni gamba su fianco. 3, 2, 1, via! 6, 4, 3, 2, via! 7, 4, 3, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Sollevamento del bacino con apertura delle gambe. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Via! Prossimo esercizio. Allungamento lombare. Via! 5, 4, 3, 2, 1, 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 via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 4, 3, 2, via! 6, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Stretching adduttori. Via! 4, 3, 1, via! 5, 5, via! 5, via! 6, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop!